un contadino aveva un cavallo ormai vecchio che l'aveva servito fedelmente e non era più capace di rendersi utile il suo padrone perciò non era più intenzionato a mantenerlo servimi disse oramai non mi servi di certo però voglio essere buono con te se ti dimostrerai ancora abbastanza forte da portarmi un leone continuerò a tenerti ora però levati di mezzo via dalla mia stalla e lo cacciò per la campagna all'avventura il cavallo si avviò tutto triste in direzione del bosco per trovare almeno un po di riparo alle intemperie ed il bosco gli venne incontro la volpe perché te ne vai così tutto soletto a testa china chiese ahimè rispose il cavallo avarizie fedeltà non abitano sotto lo stesso tetto il mio padrone ha dimenticato tutti i servigi che gli ho reso in tanti anni e siccome non mi riesce più fare il solco dritto non vuol più darmi da mangiare e mi ha cacciato via così senza consolazione chiese la volpe la consolazione è stata magra ha detto che se era ancora tanto forte da portargli un leone mi avrebbe tenuto ma lo sa benissimo che non ne ho la forza disse la volpe ti aiuterò io tu pensa solo a buttarti per terra mettiti lungo disteso e non muoverti fa come se tu fossi morto il cavallo fece come aveva detto la volpe ma la volpe andò dal leone che avevano lontano di lì la sua tana e gli disse c'è là una calogna di cavallo vieni con me ti farai una bella mangiata il leone ci andò e quando arrivarono dove era il cavallo la volpe osservò qui però non hai tutte le comodità sai cosa te lo legherò addosso per la coda così potrai trascinarlo nella tua tana e mangiartelo in santa pace al leone piacco il consiglio e si mise lì buono buono in modo che la volpe avesse agio di legargli il cavallo ma la volpe insieme alla cuora del cavallo legò anche le zampe del leone e torci stringi a nodo legò tutto così bello stretto che aveva aveva voglia di tirare non strappavi un bel nulla compiuta l'opera la volpe detto un colpetto in groppa al cavallo e disse su tira cavallino il cavallo si tirò su con un balzo e si trascinò dietro il leone e si il leone ruggiva così forte che tutti gli uccelli del bosco presero il volo dalla paura ma il cavallo lo lasciò ruggire continuò a tirare e lo trascinò per i campi finché non arrivò alla porta del padrone e il padrone a quella vista si ravvide rimarrai con me disse al cavallo ti tratterò bene e non gli fece mancare la vena finché campò grazie a tutti